E' una strada più lontano di te, testa di minchia, è una strada più lontano di te E' più tale che... Ma di te, testa di cazzo E' una strada più lontano di te, testa di minchia Puoi bandare Daniele che non mi ha dato il caricabatterie, per favore Che c'è di questo caricabatterie? Perché io non ti ho dato il caricabatterie, tu sei...